Ciao amici di Siren Contempoetri, adesso vi leggerò una poesia dalla mia raccolta Corpo di Dolore e in questo momento mi trovo all'interno della vostra, di cui vi parlo all'interno dell'intervista. 10 ottobre 2017 Un giorno me ne andrò dove tutto farà meno male E non riposerò tra stelle note di sale Ma in un'ocea un'acqua dolce Liquido di madre Rinascerò cellula contro cellula In un aborto internale Capavolta Vedrò la vita nuovamente pulita E immacolato il mio sorriso sdentato Racconderà il tragetto A quella voce rotta di gioia e pianto Che mi chiederà Da dove sorgi, o tu, bellezza? Dall'inferno vorrei dirle Quando cinque vita si serreranno sulla sua regola Arbe di splendore Grazie mille! Grazie mille! Grazie mille! Grazie mille!